50 anni sono passati dalla più drammatica notte nella storia della Sicilia, quella del terremoto che squarciò Messina polverizzando la città. Le maggiori autorità siciliane, tra cui l'assessore regionale Marullo, hanno voluto ricordare i cittadini scomparsi in quella sciagura e rammentare la commovente gara di solidarietà che spronò il nostro paese e altri popoli e amici. La corona dall'oro deposta al cimitero monumentale ribadisce la gratitudine di Messina tornata alla serenità e al lavoro.